per due che come noi di brunori sasso vuoi fare l'amore o vuoi solo godere la linea è sottile la posso intuire dal modo in cui mi mordi il labbro superiore dalla tua bocca che stringe e non mi lascia scappare e chi se ne frega se è sesso o se è amore conosco la tua pelle tu conosce il mio odore che poi chi l'ha detto che peggio un culo di un cuore e che serve una canzone per parlare d'amore ma non confondere l'amore e l'innamoramento che oramai non è più tempo e senza perdere il senso dell'orientamento quando fuori tira il vento per due che come noi non si sono persi mai e che se guardi indietro non ci crederai perché ci vuole passione vuoi fare un bambino o lo faccio io se ti fa piacere so farlo da dio oppure vorresti che fossi tuo padre per stringerti al petto e cantarti le fiabe chi se ne frega di jung o di freud non siamo dei santi dai sbagliamo anche noi e a volte è anche bello trattarsi un po male dormire di schiena per farsi abbracciare ma non confondere l'amore e l'innamoramento che oramai non è più tempo